Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Ben ritrovati gentili amici e amiche alla Visione all'Ascolto, informazione ritorna dunque quotidianamente come sempre sul nostro sito friulitv.net. Andiamo a vedere dunque le ultimissime di cronaca in Friuli, Venezia, Giulia, partendo appunto dai fatti accaduti nella notte. Vigili del fuoco al lavoro a Prata di Pordenone per un violento incendio che ha interessato una legnaia adiacente a un'abitazione. L'allarme è scattato intorno all'1:30. Dalla centrale di Pordenone sul posto sono state inviate 3 squadre. L'incendio è stato domato in pochi minuti. Non ci sono per fortuna feriti. Sul posto per i rilievi anche i carabinieri per stabilire le cause dello sviluppo delle fiamme. E adesso andiamo a Trieste per un incidente stradale che è avvenuto ieri sera lungo la strada costiera nei pressi di Miramare. Un SUV è finito per causa in corso di accertamento in mezzo allo spartitraffico. Il conducente è stato trasferito a bordo dell'ambulanza all'ospedale per le ferite riportate. Per fortuna non è in pericolo di vita. I vigili del fuoco, giunti dal distaccamento di Villa Opicina, hanno rimosso il mezzo e messo in sicurezza l'arteria a rilievi da parte degli agenti della polizia stradale. Ci trasferiamo a Gemona del Friuli per parlare di sanità. Andiamo a sentire le dichiarazioni congiunte dell'assessore Riccardi e dell'assessore Zilli. Questa legislatura ha effettivamente dato molte risorse anche rispetto al recente passato, come lei ha spiegato. Questa legislatura metterà a disposizione 750 milioni di euro contro i 200 della precedente. Sono risorse sicuramente in parte dello Stato, ma 400 milioni di questi 750 sono risorse del bilancio regionale. Assessore Zilli, oggi un appuntamento importante per la sanità del territorio gemonese, Valcanale, Canal del Ferro. Sì, la presenza di oggi qui assieme agli amministratori locali ha dimostrato come per l'amministrazione regionale questo territorio sia strategico per la specializzazione in ambito riabilitativo e non soltanto, anche per tutti i servizi ambulatoriali e non che questo territorio necessita, essendo molto ampio e vasto. Gli investimenti deliberati sono notevoli. La messa a terra è stata definita con un cronoprogramma. E con questo è tutto, vi ringraziamo come sempre per la visione all'ascolto, appuntamento nel pomeriggio per un altro live news, ulteriori aggiornamenti sul nostro sito friulitv.net o altrimenti tramite le nostre pagine social collegate. Buona mattinata a tutti. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti.